Alfa e Omega, rito ancestrale di morte e rinascita, di Valia, o muta de Angerona, protettrice di amori segreti. La notte più lunga, il giorno più corto, Natalis solis invicti, ode a Saturno, lì dove luce e tenebre, sole e luna, danzano nell'una in simbiosi, Saturnalia, al ritmo del grande mistero, lo scambio nell'armonioso ciclo perpetuo dell'ordine cosmico. Lux, Helios, Mitra, Amor, Fulgor, Immortalitatis, il viaggio alchemico dell'anima nella vita tra Nigredo e Albedo. Dall'alba al tramonto, lo spirito della fiamma nel fuoco eterno, Yin e Yang su vette silenti. Lì una preghiera di luce, guardandosi dentro, lì dove giace assopito il sé, perché lì c'è. Scava, medita e lo troverai. È la luce della vita che si riaccende, la connessione sottile, sorta e nata dalle acque corrosive dell'eroe solare, quei quattro elementi, maestri primordiali, di là dall'oscurità e dal gelo mortale dell'inverno, lì dove liberazione, il Nibbana è fuori dal Samsara. Proprio come Maituna, le nozze mistiche, quando il simbolico albero del mondo si anima di nuova forza immortale oltre lo spazio e il tempo. E luce sia, e luce sarà. Aho, Mitakuya Uyasin, buon Natale solare, buon solstizio d'inverno a tutte le anime in cammino, in marcia, lungo la via del risveglio. Il tempo che mi rimane e non abbandonarmi mai. Perché la pace che ho sentito in certi monasteri, la vibrante intesa di tutti i sensi in festa, sono solo l'ombra della luce.